Ci troviamo all'interno dell'ex convento del Carmine a Marsala, dove sta per prendere il via la presentazione del volume Decollati, e noi siamo con l'autore Salvatore Mugno, un'opera dedicata alla ghigliottina, in modo particolare a 19 storie di vittime ambientate nella Sicilia della prima metà dell'Ottocento. Vogliamo un po' più scendere nel particolare e spiegare un po' i contenuti di questo volume, edito lo scorso maggio? È il primo lavoro di ricerca di questo tipo in Sicilia, direi anche in Italia, sulla ghigliottina, e quindi partendo da Trapani, dove c'è una ghigliottina ancora integra, perfettamente, diciamo, in teoria efficiente, e le mie curiosità sono partite da lì e ho cercato di capire questa ghigliottina, che è esposta al Museo Pepoli da circa 120 anni, 130 anni, di capire cosa avesse fatto di preciso questa macchina, e quindi con un lavoro enorme e faticosissimo di ricerca durato più o meno 5 anni all'Archivio di Stato di Trapani e di Palermo, e poi con ricerche collaterali, insomma, ho scortabellato migliaia e migliaia di sentenze della Gran Corte Criminale e della Corte d'Assise, e cercando di individuare tutti i casi e poi facendo tutta una serie di ricerche incrociate per poter poi fare le verifiche, eccetera, e mettere insieme questo materiale immenso. E quindi è venuto fuori un libro di taglio storico, saggistico, ma soprattutto narrativo, perché ho voluto raccontare proprio in 19 storie le vicende di queste persone di cui praticamente non si sapeva più nulla, che noi avevamo completamente cancellato, e con loro viene a galla tutto quanto riguarda la giustizia, quanto riguarda anche l'economia, quanto riguarda il costume, i siciliani, diciamo, di 150 anni fa, e quindi un mondo veramente sepolto che è stato dissotterrato. C'è qualche storia in modo particolare che l'ha colpita? Sì, ce ne sono parecchie, ma per esempio una che a me piace ricordare di un tale che si chiamava Stefano Scimeca, di Castronovo di Sicilia, che di 25 anni, che ha avuto la sventura di innamorarsi di una donna sposata e poi è stato trascinato da questa nell'omicidio fatto in complicità del marito della donna, e che è l'unico in questi casi che ho trattato che, quando capisce che i giurati, insomma, sono dell'avviso di condannarlo a morte, scoppia a piangere, poi sviene, e quindi poi viene un medico, viene portato per qualche minuto fuori dall'aula, viene visitato, si accerta che comunque non era una cosa grave, diciamo, e quindi lo hanno riammesso, insomma, poi alla fine è stato ghigliottinato. È uno dei casi, insomma, in cui appunto sono evidenti le circostanze della vita, no? Che ti portano a fare delle scelte che poi ti costano la vita, no? E poi frase classica che è rimasta anche ai nostri giorni: perdere la testa per una donna sposata in questo caso. A presentare l'evento presso l'ex convento del Carmine l'agenzia marsalese Comunico. A dialogare invece con l'autore ci saranno il giornalista Vincenzo Figlioli alla mia destra e alla mia sinistra il critico Francesco Vinci. Vincenzo, un libro assolutamente interessante che tratta casi di ghigliottina, ma che poi è anche un po' la ricostruzione di un periodo storico. Assolutamente sì, la ricostruzione è un periodo storico per noi che facciamo questo mestiere e che ci confrontiamo ogni giorno con la cronaca nera. Chiaramente è anche abbastanza suggestivo leggere la ricostruzione di alcuni reati, anche terribili, pedofilia, uxoricidi, che adesso chiamiamo femminicidi nella nuova dizione, che vengono elencati all'interno di questo prezioso lavoro di Salvatore Mugno, che chiaramente ci consente anche un'ulteriore riflessione sulla pena di morte in generale, che ancora in 57 paesi del mondo è attiva, non in tutti viene effettivamente eseguita. Comunque, a distanza di 2 secoli noi ancora ci ritroviamo con questo strumento di pena su cui molto si è scritto, molto si è detto, e che naturalmente merita un'ulteriore riflessione anche alla luce del dibattito che ogni giorno si fa anche sui media, sui social e via dicendo, di fronte a dei reati particolarmente crudeli che hanno poi un impatto importante sulla coscienza collettiva. E questo libro comunque ha anche quest'ulteriore merito di farci un attimo tornare indietro di 2 secoli, a un periodo in cui effettivamente la pena capitale esisteva e veniva regolarmente applicata anche in provincia di Trapani, e vengono citati questi 24 casi tra gli anni 20 e gli anni 70 dell'Ottocento, che vale veramente la pena leggere.
Francesco, tu che invece sei un critico, come giudichi questo volume che sicuramente avrai già avuto modo di leggere, dovendo ora dialogare con l'autore? Ma è sicuramente un libro insolito, singolare, fuori dal mainstream, anche difficile da collocare come genere letterario preciso. Mugno non è assolutamente nuovo a queste operazioni, lui è uno scrittore, diciamo, a 360 gradi, che si è occupato di saggistica, di critica. Lo abbiamo coinvolto e ne abbiamo parlato nell'ultima occasione a giugno, se non ricordo male, in occasione della giornata della poesia, perché lui ha promosso un poeta importante del trapanese che si chiama Tito Marrone, oggi dimenticato. Quindi il libro è un po' tutte queste cose e si muove su 3 versanti: quello saggistico, quello di tipo storico, il taglio storico, e poi c'è il registro narrativo, perché queste storie, queste 24 storie, di fatto poi sono 19 delle 24 che il libro racconta, poi si possono leggere proprio come un libro di narrativa, quindi è un po' avvincente come un noir, potremmo dire, e rigoroso come uno studio di tipo storico. Siete pronti? Tutti a bordo! Per conoscere meglio la città di Marsala c'è il trenino 2.0.